maledetta la mano che apre queste ferite. Maledetto il cuore che ebbe il cuore di farle! Maledetto il sangue che versò questo sangue sull'odioso miserabile che con la tua morte si rende infelice. Ricada più crudele sorte di quella che io possa augurare alle vipere, ai ragni e ai rospi e a ogni strisciante velenoso essere vivente. Se mai abbiamo figli, sia un aborto mostruoso prima del tempo nato alla luce, e il suo aspetto orrendo e deforme atterrisca la madre piena di speranza e sia l'erede dell'infamia paterna. Andate ora col vostro sacro carico che portate alla chiesa di San Paolo. Laggiù sarà sepolto. Voi che portate il feretro, fermatevi e posatelo giù. Quale maligno stregone scongiura questo demonio a interrompere atti devoti di pietà? O miserabili, mettete giù quel morto, o per San Paolo stenderò morto chi non ubbidisce. Su via, signore, lasci passare la bara. Cane senza credenza, fermati quando io comando! O per San Paolo ti prendo a calci e ti butto per terra, o miserabile, per la tua insolenza! Come? Tremate? Avete paura? Ahimè, non vi rimprovero, siete mortali! Gli occhi mortali non possono sopportare il demonio. Vattene, orribile ministro dell'inferno. Hai avuto potere soltanto sopra il suo corpo mortale, ma non puoi nulla sulla sua anima. Vattene dunque! Dolce santa, per carità non essere così piena di... Immondo demonio, per amor di Dio, vattene, non tormentarci più. Tu hai fatto della felice terra il tuo inferno. L'hai riempita con grida di maledizione e basse bestemmie. Se provi piacere ad ammirare le tue opere atroci, osserva questi esempi delle tue stragi. Signora, voi non conoscete le leggi della carità, che vogliono che si renda ben per male, benedizione per maledizione. Sciagurato, tu non conosci la legge di Dio, né quella degli uomini. Eppure, non bevete tanto crudele che non provi qualche senso di pietà. Ma io non ne provo alcuno! Perciò non sono una belva. Oh, miracolo quando i demoni dicono la verità. Oh, miracolo maggiore quando gli angeli sono infuriati. Degni, oh divina perfezione di donna, di concedere che io possa giustificarmi in ogni delitto che tu mi attribuisci. Degni, oh deforme infezione d'uomo, per questi delitti noti a chiunque di concedermi in ogni punto di maledirti. Oh, maledetto. Oh, più bella di quanto lingua non possa dirti. Concedimi un po' della tua pazienza, così che io possa scusarmi. Più malvagio di quanto un cuore non possa crederti! Tu non puoi trovare la tua scusa valida se non impiccarmi. Con questo atto disperato mi accuserei! Con questo atto ti assolveresti, facendo giusta vendetta su di te. Te, che hai fatto ingiusta strage su altri! E se ti dicessi che non li ho uccisi? Allora non sarebbero morti, ma sono morti. E per opera tua, schiavo del demonio! Io non ho ucciso vostro marito! Infatti è vivo. No, è morto. L'ho ucciso per mano di Eduardo! Sì, per la tua gola infame! Fui provocato dalla sua lingua piena di menzogne! Fui provocato dalla tua mente sanguinaria, che non ha sognato altro che massacri. Non fosti tu a uccidere questo re? Me lo concedi? Me lo concedi, Istrice? Oh, egli era gentile, mite e virtuoso. Il re più adatto per i cieli, che ora lo possiede. Egli è in cielo, dove tu non andrai mai. Mi ringraziati dunque se l'ho aiutato a mandarlo lassù! Tu non sei fatto per alcun luogo. Invece almeno per un luogo. Una prigione! La vostra stanza da letto. Un sonno agitato venga nella camera dove tu dormi. Questa pietra, signore, fino a quando non dormirò con voi. Lo spero! Lo so! Ma, gentile Ritiana, poniamo termine a questo pungente scontrarsi delle nostre arguzie e passiamo a tema più lieto. Che è stato causa delle morti dei due Plantagenetti, Enrico ed Edoardo, non è... Tu fosti la causa, e il maledettissimo effetto. La vostra bellezza fu causa di questo effetto. La vostra bellezza che mi incitava, mi svegliava nel sonno, a dar morte al mondo intero. Pur di poter vivere un'ora sul vostro dolce seno. Assassino! Chi ti ha privato, signora, del marito, l'ha fatto per aiutarti a trovare uno migliore. Uno migliore non respira su questa terra. Esiste chi ti ama più di quanto egli ti amasse? Dimmi il suo nome. Plantageneto. Dunque, lui? Ha lo stesso nome, ma è di miglior natura. Dov'è? Qui! Perché mi sputi addosso? Vorrei che fosse per te un veleno mortale. Mai poté uscire un veleno da così dolce cuore. Mai cadde veleno su un rospo tanto schifoso. Levati dalla mia vista! Tu contamini i miei occhi. I tuoi occhi, signora,
Hanno strappato amare lacrime dai miei, che guardano ora pieni di vergogna per il grande pianto infantile. Questi miei occhi che non hanno mai sporso una lacrima, nemmeno quando mio padre perì sotto un colpo di spada. E nemmeno quando il tuo eroico padre raccontava come un fanciullo la misera morte di mio padre. E 20 volte fu interrotto da singhiozzi e lacrime. Tanto che quelli che gli erano intorno avevano le guance umide come alberi bagnati dalla pioggia. Ma nemmeno allora i miei fieri occhi versarono una lacrima pietosa. Se il tuo cuore vuole vendetta e non può perdonare, questo pugnale affilato, se vuoi trafiggere il mio petto e farle uscire l'anima che tanto ti adora, io, umilmente, in ginocchio, ti chiedo la morte. No, no, non esitare, io ho ucciso il re Enrico, ma fu la tua bellezza a provocarmi. Avanti, io ho pugnalato il re Edoardo, ma fu il tuo viso celeste a spingermi. Riprendi il pugnale o rialzamene. Alzati, ipocrita! Desidero la tua morte, ma non sarò io il tuo carnefice. Se vuoi che mi uccida, comanda e lo farò. L'ho già detto. Ma mi dire, ripetilo. E alla tua parola questa mano, che per amor tuo uccise il tuo amore, per amor tuo ucciderà l'amor più fedele. E tu sarai complice di queste due uccisioni. Vorrei conoscere il tuo cuore. Ma si esprime con la lingua. Temo falsi l'uno e l'altro. Allora nessuno fu mai sincero. Bene, bene, riponi il pugnale. Dimmi che la pace è fatta. Lo saprai più tardi. Potrò vivere sperando. Tutti, io spero, vivono così. Accetta di prendere questo anello. Prendere non è dare. Guarda, come questo anello rinchiude il tuo dito, così il tuo petto rinchiude il mio povero cuore. Prendi l'uno e l'altro, perché sono tuoi. E se il tuo povero devoto schiavo può chiedere anche una sola grazia alla tua mano generosa, lo farei felice, per sempre. Quale grazia? Che vogliate abbandonare questo triste rito, a chi ha maggior motivo di accompagnare con lamenti il morto Enrico e di ritirarmi subito a palazzo. Una volta che avrò seppellito questo nobile re e bagnato la sua tomba con lacrime di pentimento, verrò a rendervi gli onori dovuti. Per molte ragioni che ora non vi dico, vi prego di concedermi questa grazia. Con tutto il cuore. Sono lieta di vedervi così perdito. Voi, venite con me. Ditemi Dio. Non meritate tanto. Ma poiché mi insegnaste come andarvi, immaginate che vi abbia già detto Dio. Voi, che portate il feretro, portatelo via. Al monastero, signore. No, dai Carmelitani. E attendete laggiù il mio arrivo. Vi fu mai donna conquistata in questo stato d'animo? Vi fu mai donna vinta in questo stato d'animo? Sarà mia, ma non la terrò a lui. Come? Io che ho ucciso il marito e il padre del marito, conquistarla mentre ho il cuore gonfio di odio, maledizione sulle labbra e lacrime negli occhi per me. Essa ha già dimenticato il valoroso principe Edoardo. Anna, abbasserà gli occhi su di me. Su di me, che zoppico e sono deforme. Su di me che non valgo la metà di Edoardo. Prima di tutto andrò a seppellire quel tipo giù nella tomba. E poi andrò piangendo dal mio amore. E finché non avrò comprato uno specchio, risplendi dunque, bel sole, così che io possa vedere la mia ombra mentre cammino.